الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oggi inshallah è la terza lezione su questa piccola serie sui 4 Abadila. E come detto precedentemente, i 4 Abadila è il plurale di Abdullah. I 4 Abadila sono 4 compagni del profeta sallallahu alaihi wa sallam e che sono stati scelti perché hanno vissuto tanto a lungo che la gente ha avuto bisogno della loro sapienza. E i 4 Abadila, questo nome qui, i 4 Abadila, ha origine nei discorsi e nelle parole dei muhaddithin, come l'imam Ahmad e altri muhaddithin oltre all'imam Ahmad, che hanno classificato questi 4 con questo nome, i 4 Abadila. E abbiamo detto che questi 4 Abadila sono Abdullah ibn Abbas, wa Abdullah ibn Umar, wa Abdullah ibn Zubayr, wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. E nelle scorse lezioni abbiamo parlato di Abdullah ibn Abbas e di Abdullah ibn Umar. Abbiamo preso qualche spunto dalle loro vite e abbiamo cercato di imparare qualcosa dai loro insegnamenti. E abbiamo visto che ciò che caratterizzava di più Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu era il suo attaccamento alla sunna del profeta sallallahu alaihi wa sallam, e ciò che caratterizzava di più Abdullah ibn Abbas era la sua ricerca della sapienza, finché è stato soprannominato il mare, il sapiente di questa umma. E abbiamo visto anche i motivi che hanno portato a questo, come i dua, le invocazioni del profeta sallallahu alaihi wa sallam per loro. E abbiamo visto con le prove dai libri della gente della Sunna parte delle loro vite e aspetti che possiamo definire solo quasi miracolosi, che una persona difficilmente accetterebbe con il suo cervello, se non per il fatto che sappiamo che queste cose sono autentiche e quindi le accettiamo, soprattutto che sono riportate da compagni del profeta sallallahu alaihi wa sallam, e ciò che ci arriva autentico da loro noi lo accettiamo e crediamo in esso. Oggi inshallah parleremo di un altro personaggio, e normalmente questo personaggio di oggi è la persona che piace di più ascoltare la sua sira per un particolare aspetto che aveva rispetto agli altri. Oggi inshallah parleremo di Abdullah ibn Zubayr radiyallahu ta'ala anhu Allah. Abdullah ibn Zubayr ibn al-Awwam, Amir al-Mu'minin, Abu Bakr, Abu Khubayb al-Qurashi al-Asadi al-Makki thumma al-Madani, أحد الأعلام. dice الإمام الذهبي رحمه الله في سير أعلام النبلاء: عبد الله ابن الزبير ابن العوام أمير المؤمنين, l'Amir dei Mu'minin, e vedremo perché l'ha chiamato così. Soprannominato Abu Bakr e soprannominato Abu Khubayb al-Qurashi al-Asadi di Bani Asad, al-Makki, originario di Mecca, ثم المدني, fatto il hijra al Medina del profeta sallallahu alaihi wa sallam. Abdullah ibn Zubayr aveva delle caratteristiche particolari sin dal momento della sua nascita. Abdullah ibn Zubayr è nato nel primo anno del hijra. Intanto suo padre era Az-Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhu, e Az-Zubayr ibn al-Awwam era uno dei grandi compagni del profeta sallallahu alaihi wa sallam, ed era il Hawari del profeta sallallahu alaihi wa sallam. Il Hawari è quello che rende vittorioso, che combatte
che eleva il profeta sallallahu alaihi wasallam, il suo Hawari. Disse il profeta sallallahu alaihi wasallam: ogni profeta ha il suo Hawari e tu sei il mio Hawari. Az-Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Questo era il padre di Abdullah ibn Zubayr e sua madre era Asma, la figlia di Abu Bakr. Quindi Abu Bakr era suo nonno. Suo padre, Az-Zubayr, la madre di suo padre, cioè sua nonna, era Safiya bintu Abd al-Muttalib, la zia del profeta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. E Khadija bintu Khuwaylid, la moglie del Rasul sallallahu alaihi wa sallam, nostra madre Khadija, era la zia di suo padre. Quindi da diversi rami Abdullah ibn Zubayr era legato al profeta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam nel sangue e nella discendenza. Abdullah ibn Zubayr, la sua nascita fu una felicità per i muslimi. Asma, sua madre, radiallahu anha, ذات النطاقين, si dice che è uscita da Mecca emigrando ed era incinta di lui. E quando è arrivata a Medina ha partorito Abdullah. E si dice che è nato 20 mesi dopo il Hijra, quindi è rimasta incinta di lui dopo il Hijra. Quando nacque Abdullah, tutti i muslimi ne furono felici, tant'è che a Medina rimbombava il takbir, Allahu Akbar, di felicità per la sua nascita. E c'era un motivo dietro a questo, che nei primi mesi, quando il profeta sallallahu alaihi wasallam ha fatto il Hijra, i nuovi neonati muslimi, chiunque nasceva moriva, non c'erano nascite fra i muslimi, e gli Yahud, gli ebrei di Medina, hanno approfittato di questo e hanno lanciato una notizia falsa, che hanno fatto una magia, una maledizione ai muslimi che non hanno più figli, finché è nato Abdullah ibn Zubayr, e tutti i muslimi ne furono felici, tant'è che la città intera rimbombava di takbir per la felicità della nascita di Abdullah ibn Zubayr radiallahu ta'ala. Quando nacque fu portato dal profeta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Il profeta sallallahu alaihi wa sallam prese un dattero, lo masticò e lo mise in bocca a Abdullah ibn Zubayr, e come Abdullah ibn Abbas fu la prima cosa che entrò nella sua bocca, la saliva del profeta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Il profeta sallallahu alaihi wa sallam lo chiamò Abdullah e lo soprannominò Abu Bakr, l'ha soprannominato come suo nonno Abu Bakr. Abdullah ibn Zubayr lo descrive Ibn al-Athir rahimahullah nel suo libro Usd al-Ghaba, dice: كان صواما قواما طويل الصلاة عظيم الشجاعة وأحضره أبوه الزبير عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ليبايعه وعمره 7 سنين أو 7 سنين أو 8 سنين، فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم مقبلا تبسم ثم بايعه. Dice Ibn al-Athir, era sawwaman qawwama, la sua caratteristica era il digiuno di giorno e la preghiera di notte. Tawil as-salah, allungava tanto la preghiera. Azim ash-shaja'a, ed era di un grandissimo coraggio. Abdullah ibn Zubayr, come vedremo degli esempi fra poco che vi lasceranno a bocca aperta, era conosciuto per la forza e per il coraggio. Radiallahu ta'ala anhu. Disse, lo portò suo padre Az-Zubayr dal profeta sallallahu alaihi wa sallam per dargli il bay'ah, il patto dell'Islam, quando raggiunse i 7 o gli 8 anni. E quando lo vide il profeta sallallahu alaihi wa sallam, lo vide arrivare, sorrise il profeta sallallahu alaihi wa sallam e gli diede il patto dell'Islam. Dice Al-Dhahabi fi Siyar A'lam al-Nubala: وله صحبة ورواية أحاديث إعداده في صغار الصحابة وإن كان كبيرا في العلم والشرف والجهاد والعبادة، وكان فارس قريش في زمانه وله مواقف مشهودة. قيل إنه شهد اليرموك وهو مراهق وفتح المغرب وغزو القسطنطينية ويوم الجمل مع خالته، وبويع بالخلافة عند موت يزيد سنة 64،
وحكم على اليمن والحجاز ومصر والعراق وخراسان وبعض الشام. Dice al-Dhahabi, che era un compagno del profeta sallallahu alaihi wasallam e ha trasmesso hadith del profeta sallallahu alaihi wasallam, è considerato tra i piccoli sahaba perché ha vissuto la sua infanzia con il profeta sallallahu alaihi wasallam, quindi ha contato fra i sirar sahaba, i piccoli sahaba. Dice, anche se era grande, anche se ha contato fra i piccoli sahaba, era grande nella sapienza, nell'onore, nel jihad e nella adorazione. Dice, era il cavaliere, il guerriero di Quraysh nel suo tempo, e ha diverse situazioni che testimoniano questo. Si dice che era presente nella battaglia degli Yarmouk. La battaglia degli Yarmouk al tempo tra la khilafa di Abi Bakr e di Umar radiyallahu anhu, quando a capo dell'esercito era Khalid ibn al-Walid. La battaglia degli Yarmouk è la battaglia che ha distrutto l'impero bizantino. Era testimone presente nella battaglia degli Yarmouk, e vedremo tra poco cosa significa questo, dato che era un ragazzino. Com'è possibile che un ragazzino che aveva forse 10-11 anni essere presente nella battaglia? Vedremo fra poco questa cosa. E era presente, partecipò alla conquista del Maghrib, e alla conquista del Costantinia, quando il primo esercito dell'Islam, i primi eserciti dell'Islam provarono a conquistare al Costantinia, che è Istanbul di oggi. E il giorno del Jamal, la battaglia del Jamal, la battaglia fra Ali e Muawiyah radiyallahu ta'ala anhu, e gli fu dato il patto del Khilafa, fu scelto come Khalifa dei Muslimin, capo dei Muslimin, quando morì Yazid, figlio di Muawiyah, nel 64 dopo l'hijra del profeta sallallahu alaihi wasallam, e governò sul Yemen, al-Hijaz, Mecca e Medina e ciò che era intorno, Misr, Egitto, l'Iraq, Khurasan e parte del Sham. Era tutto sotto il suo governo, radiyallahu ta'ala anhu warda, e vedremo fra poco come è arrivato a questo. Cosa si dice di lui? Quelli che hanno vissuto con lui, cosa dicono? عن ابن أبي مليكة قال ذكر ابن الزبير عند ابن عباس فقال قارئ لكتاب الله عفيف في الإسلام أبوه الزبير وأمه أسماء وجده أبو بكر وعمته خديجة وخالته عائشة وجدته صفية والله إني لأحاسب له نفسي محاسبة لم أحاسب بها لأبي بكر وعمر. Disse Ibn Abi Mulaika, fu nominato Ibn Zubayr da Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Disse, descrivendolo, era un qari li kitabillah, un lettore del Coran. E quando si dice un qari del Coran, non pensare che si intenda uno che legge e basta. Se dice qari, sembra che uno che legge il Coran, e tutti leggiamo il Coran, ma quando si dice qari, un esperto del Coran, uno che aveva un rapporto costante con il Coran, che era sapiente nel Coran, qari'un del Coran, afifun fil Islam, onorato di pudore nell'Islam, suo padre Zubayr, sua madre Asma, suo nonno Abu Bakr, sua zia Khadija, l'altra sua zia Aisha, perché Asma è la sorella di Aisha radiyallahu anha, sua nonna Safiya, zia del profeta sallallahu alaihi wasallam. Dice Ibn Abbas, Wallahi io giudico me stesso per lui un giudizio che non lo faccio nemmeno con Abu Bakr e con Umar radiyallahu ta'ala anhu. قال مجاهد كان ابن الزبير إذا قام إلى الصلاة كأنه عود. Disse Mujahid, Ibn Zubayr se si alzava a pregare era come un pezzo di legno dritto, non si muoveva radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. عن عمرو بن دينار قال كان ابن الزبير يصلي في الحجر أو في الحجر، حجر إسماعيل، يصلي في الحجر والمنجنيق يصب توبه أي حجره فما يلتفت يعني لما حصره. Disse Amr ibn Dinar, Ibn Zubayr pregava nel Hijr di Ismail. Quando se avete in testa l'immagine del Kaaba, vedete un piccolo muro semicircolare,
Hijr di Ismail. Pregava lì. E quella parte lì, da dentro il muretto fino al Kaaba, fa parte della Kaaba. Chi prega lì è come se avesse pregato nel Kaaba, perché fa parte dell'edificio iniziale del Kaaba. Pregava lì. E il Menjaniq o il Manjaniq è la catapulta. Quando è stato assediato a Mecca, come vedremo, la catapulta lanciava i sassi e lui non si muoveva nella sua preghiera, radiyallahu ta'ala anhu wa Allah. عن عثمان بن طلحة قال كان ابن الزبير لا ينازع في ثلاثة شجاعة ولا عبادة ولا بلاغ. Abdullah ibn Zubayr, come dice Uthman ibn Talha, non aveva eguali in tre cose: nel coraggio, nell'adorazione e nella eloquenza, la capacità di parlare. Nessuno era come lui, radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. عن أنس أن عثمان أمر زيدا وابن الزبير وسعيد بن العاص وعبد الرحمن بن الحارث بن هشام فنسخوا المصاحف. قال إذا اختلفتم أنتم وزيد في شيء فاكتبوه بلسان قريش فإنما نزل بلسانهم. Quando Uthman radiyallahu ta'ala anhu ha voluto fare le copie del Coran da mandare in giro nel Khilafa l'Islamia, ha scelto un gruppo di ragazzi migliori, più esperti nel Coran, e fra questi c'era anche Abdullah ibn Zubayr radiyallahu ta'ala anhu. عن مسلم بن يناق المكي قال ركع ابن الزبير يوما ركعة فقرأت البقرة وآل عمران والنساء والمائدة وما رفع رأسه. Disse Muslim ibn Yannaq: un giorno Ibn Zubayr andò in ruku', in preghiera si è inchinato in ruku'. Disse: ho letto il Baqara, Ali Imran, il Nisa, il Maida, e lui non aveva ancora alzato la testa. Subhanallah. Rimani meravigliato da queste persone. Ovviamente abbiamo imparato che dietro queste persone a volte ci sono dei segreti, se sono così. Sentite questo hadith del profeta sallallahu alaihi wasallam e fa parte degli episodi che ha vissuto Abdullah ibn Zubayr con il profeta sallallahu alaihi wasallam. قال عامر بن عبد الله بن الزبير سمعت أبي يقول إنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحتجم فلما فرغ قال يا عبد الله اذهب بهذا الدم فأهرقه حيث لا يراك أحد. فلما برز عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عمد إلى الدم فشربه. فلما رجع قال ما صنعت بالدم؟ قال عمدت إلى أخفى موضع علمت فجعلته فيه. قال لعلك شربته؟ قال نعم. قال ولم شربت الدم؟ ويل للناس منك وويل لك من الناس. وفي رواية لا تمسك النار. Un giorno, come riporta Amir, figlio di Abdullah ibn Zubayr, disse: sentì mio padre dire che un giorno è andato dal profeta sallallahu alaihi wasallam e il profeta sallallahu alaihi wasallam stava facendo il hijama. Hijama è la coppettazione dei taglietti, si tira e viene fuori il sangue. Quando finì il profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Ya Abdullah, prendi questo sangue e versalo da qualche parte dove nessuno ti vede o lo vedrà o lo troverà. Disse: quando il profeta sallallahu alaihi wasallam andò via, prese quel sangue e l'ha bevuto. Quando tornò il profeta sallallahu alaihi wasallam, quando tornò lui dal profeta sallallahu alaihi wasallam, disse: cosa hai fatto con il sangue? Disse: l'ho messo in un posto che nessuno può trovarlo, il posto più segreto che conosco. Disse il profeta sallallahu alaihi wasallam: l'hai bevuto? Disse sì. Disse: e perché l'hai bevuto? Disse: wailul laka minan nas wa wailul linnasi minka la tamassuka an-nar. Guai alla gente da te e guai a te dalla gente, non ti tocca il fuoco. In alcuni hadith dice Abdullah ibn Zubayr, disse: Ya Rasulullah, l'ho messo in un posto dove nessuno lo troverà. E in un'altra versione dice: volevo che qualcosa di te fosse dentro di me. Disse:
la mia pancia, il mio stomaco è più meritevole del tuo sangue della terra dove l'avrai versato. Subhanallah. E uno ovviamente direbbe sangue, nessuno berrebbe sangue, ma quello era il sangue del profeta sallallahu alaihi wasallam. E il profeta sallallahu alaihi wasallam non è come noi da questo punto di vista, perché i Sahaba radiallahu anhum, quando era in vita sallallahu alaihi wasallam, non lasciavano niente che cascasse dal suo corpo, non lo prendevano e lo strofinavano sul loro corpo come baraka, come benedizione, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dice l'imam al-Dhahabi, riporta alcuni athar, dice che il segreto della forza di Abdullah ibn Zubayr, wallahu a'lam, sta in quel sangue che ha bevuto del profeta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. E per darvi un'idea della sua forza, Abdullah ibn Zubayr era conosciuto per la forza, per il coraggio. Ed è stato educato alla forza e al coraggio fin da piccolo. Perché i Sahaba radiallahu anhum hanno raggiunto enormi livelli di forza, di ibadah, però ci sono stati asbab, e fra questi asbab anche l'educazione dei loro genitori. Ad esempio, vi ho detto all'inizio che Abdullah ibn Zubayr ha partecipato alla battaglia degli Yarmouk, e quando c'è stata la battaglia degli Yarmouk lui aveva intorno ai 10 anni. Sapete cos'era successo? Suo padre, Az-Zubayr ibn al-Awwam, l'ha portato alla battaglia, in mezzo alla battaglia, l'ha messo su un cavallo, ha messo con lui un uomo e gli ha detto tienilo d'occhio, e l'ha buttato in mezzo alla mischia. Subhanallah. Tutto questo perché dice ma questo padre è impazzito? Per abituarli alla forza, per abituarli a non avere paura. Da bambini non sapevano cos'era la paura. Abdullah ibn Zubayr radiallahu ta'ala anhu un giorno giocava con i bambini in mezzo alla strada, e questo racconto l'ha riportato il Mawardi nel libro Adab ad-Dunya wad-Din, e l'ha riportato Ibn Qutayba fi Uyun al-Akhbar. I bambini giocavano per strada e stava arrivando Omar radiallahu anhu, e Omar, come abbiamo detto diverse volte, Omar quando lo vedevano la gente si spaventava, era un wrestler, era alto, era forte, e Allah Azza wa Jalla gli aveva dato una haiba. Chi lo vedeva si sentiva piccolo, prendeva paura. Quando i bambini hanno visto arrivare Omar, tutti sono scappati, tranne Abdullah ibn Zubayr, rimasto seduto al suo posto. Omar è stato attento a questa cosa qui, e gli ha detto, è andato da lui e gli ha detto: perché non sei scappato come sono scappati i tuoi amici? Guarda la risposta di un ragazzino, di un bambino. Ha detto: non ho fatto qualcosa di male per aver paura di te, e non mi sembra che la strada sia stretta che devo spostarmi per farti passare. Subhanallah. Guarda che nefs, che coraggio questo bambino fin da piccolo. Subhanallah. Abdullah ibn Zubayr, quando veniva descritto, non veniva descritto come un essere umano. In alcuni racconti su di lui, gli uomini che sono arrivati dopo, le generazioni dopo, un giorno parlavano e nominavano gli uomini più forti, più coraggiosi del tempo passato. E allora uno chiese: per voi chi era il cavaliere, il combattente più forte che c'era? E furono nominati diversi uomini di quel tempo lì, e fra questi anche il fratello di Abdullah ibn Zubayr, che era Mus'ab ibn Zubayr, anche lui era un grande combattente. Allora l'uomo che ha chiesto ha detto: però non avete nominato Abdullah ibn Zubayr? Loro risposero: tu hai chiesto dei uomini di quel tempo, noi lui lo consideravamo come un jinn, come un demone, non come un uomo. Abdullah ibn Zubayr viene tramandato che a quel tempo lì ancora alcuni sahaba non gli era arrivato il hadith in cui c'era il divieto di digiunare più giorni attaccati contemporaneamente. Si tramanda che digiunava una settimana intera, e al settimo giorno era ancora il più forte di tutti loro. Era alaikum salam wa rahmatullah. Abdullah ibn Zubayr era un segno, era un uomo particolare. Per quello che dico sempre,
che la sua sira, la sua biografia è tanto amata dalle persone, per questo aspetto qui. E quello che ti fa meravigliare è l'equilibrio in lui come persona. Vi riporto questa altra storia che dimostra il suo coraggio. Come abbiamo detto, Abdullah ibn Zubayr ha partecipato alla conquista del Maghrib. E quando intendiamo il Maghrib, intendiamo la Tunisia inizialmente. Il Maghrib, il vicino il Maghrib, la Tunisia. Poi se parliamo di Maghrib Aqsa, il Marocco e ciò che è vicino all'oceano. Ha partecipato con il sahabi Abdullah ibn Abi Sarh, radiyallahu ta'ala. Lui racconta, dice un giorno, noi eravamo 20.000 uomini e sono stati accerchiati da un esercito degli abitanti del posto composto da 120.000 uomini. Disse Abdullah ibn Zubayr, io guardavo e ho visto il loro capo in mezzo all'esercito. 120.000 uomini che circondano 20.000. Ho visto il loro capo, Gergiro ibn Gergir, in mezzo a loro, vicino a lui, due donne che facevano aria nel suo... Disse, sono andato da Abdullah ibn Abi Sarh, il capo dell'esercito. Gli ha detto, dammi 30 uomini. Poi quando scelse 30 uomini, ha detto, voi copritemi le spalle. Subhanallah, è partito sul suo cavallo, dritto in mezzo all'esercito. Loro non si aspettavano una cosa del genere e nessun uomo sano di mente si aspetta una cosa del genere. Pensavano fosse un messaggero, pensavano tutto tranne che venisse ad attaccare. Disse, e il loro capo non si è accorto di me, non ha visto il male nei miei occhi finché mi sono avvicinato a lui. E ha tentato di scappare, ma l'ha preso e l'ha ucciso davanti a tutti. E fu quella la chiave della vittoria che hanno avuto in quel giorno lì. Immaginati in mezzo a 120.000 uomini senza paura. Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu non sapeva cosa era la paura. Il coraggio, la forza, radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. قال عمر بن عبد العزيز يوما لابن أبي مليكة صف لنا عبد الله بن الزبير رضي الله عنه فقال والله ما رأيت نفسا ركبت بين جنبين مثل نفسه ولقد كان يدخل في الصلاة فيخرج من كل شيء إليه وكان يركع أو يسجد فتقف العصافير فوق ظهره وكاهله لا تحسبه من طول ركوعه وسجوده إلا جدارا أو ثوبا مطروحا ولقد مرت قذيفة منجنيق بين لحيته وصدره وهو يصلي فوالله ما أحس بها ولا اهتز لها ولا قطع من أجلها قراءته ولا تعجل ركوعه. Subhanallah. Dice un giorno Omar ibn Abdulaziz disse a Ibn Abi Mulaika, descrivici Abdullah ibn Zubayr. Disse, wallahi, mai visto una vita messa in un corpo come era la sua vita, come era la sua nafs, la sua anima. Mai visto una persona così. Disse, entrava in preghiera e quando entrava in preghiera usciva da tutto il resto, dimenticava tutto il resto. Diceva, faceva il ruku' oppure faceva il sujud e gli uccelli si posavano sopra la sua schiena e sopra le sue spalle. Se lo vedevi, pensavi fosse dalla lunghezza del suo ruku' e del suo sujud, pensavi che sia un muro o un tessuto buttato così. Disse, e un giorno, quando era assediato, quando le catapulte battevano il Masjid al-Haram, è passata una scheggia di una catapulta tra la sua barba e il suo petto, vicino al collo. Disse, wallahi, né l'ha sentita, né si è mosso, né ha fermato la sua preghiera e né ha velocizzato il suo ruku'. Quando entrava in preghiera non sentiva niente di quello che c'era vicino a lui, radiyallahu ta'ala anhu Allah. Dicevo
più del suo coraggio, mi meraviglio del suo equilibrio. Cosa significa equilibrio? Una persona che è così tranquilla, calma, serena nella preghiera, è così forte, dura, coraggiosa, quando c'è da essere forti e coraggiosi. Ma era l'equilibrio dei Sahaba, radiallahu ta'ala anhum, che sapevano dove mettere qualsiasi cosa, sapevano dove essere tranquilli, dove essere duri, dove essere coraggiosi e dove fermarsi, radiallahu ta'ala anhum ajma'in. Abdullah ibn Zubayr, quando Muawiyah ibn Abi Sufyan era il Khalifa dei Muslimin, era in buoni rapporti con lui, o rapporti tranquilli, diciamo. Quando è morto Muawiyah ovviamente fece una cosa che nessuno aveva fatto prima, che passò il governo a suo figlio prima della morte. Questo non era mai successo prima di allora, e molti non accettarono questa cosa. E fra quelli che non la accettarono, Abdullah ibn Zubayr non accettò che Yazid ibn Muawiyah fosse Khalifa dei Muslimin, quando tra i Muslimin c'erano uomini come il Hussein ibn Ali radiallahu anhu, come Abdullah ibn Umar, come Abdullah ibn Abbas, c'erano grandi Sahaba, e non aveva accettato questa cosa qui. Cercò Yazid ibn Muawiyah con le buone e con le cattive, gli mandò un esercito per fermarlo, ma Abdullah ibn Zubayr non si piegò a Yazid ibn Muawiyah finché morì Yazid ibn Muawiyah. Ci sono state lunghe guerre e lunghe battaglie, non è il momento di descriverle adesso. Quando morì Yazid ibn Muawiyah, Abdullah ibn Zubayr chiamò a sé la gente e chiese il patto per essere lui il Khalifa dei Muslimi. E così fu. Ed infatti ebbe la bay'a, il patto, e governò, come vi ho detto, governò il Hijaz, governò l'Egitto, governò l'Iraq, governò Khorasan, eccetera, eccetera. E questo successe nel 64 dopo la Hijra del profeta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. E così rimase fino alla morte di Yazid, abbiamo detto, dalla morte di Yazid ibn Muawiyah. Dopo arrivò il governo Marwan ibn al-Hakam, rahimahullah. Dopo Marwan ibn al-Hakam arrivò suo figlio Abdul Malik ibn Marwan. E Abdul Malik ibn Marwan fu colui che sistemò al Khilafa islamico. E cominciarono le guerre. Piano piano riuscì a togliere l'Egitto dal governo di Ibn Zubayr. E riuscì a togliere l'Iraq e uccise il fratello di Abdullah ibn Zubayr, che era Mus'ab ibn Zubayr, e riprese il controllo dell'Iraq, finché a Abdullah ibn Zubayr rimase solamente Mecca, rimase solo il Hijaz. Mandò eserciti alla guida di questi eserciti, c'era al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Il Hajjaj, come sappiamo, era un assassino, era una macchina da guerra, conosceva solo il sangue e ha ucciso dei Sahaba, come ben sappiamo, e tra questi anche Abdullah ibn Zubayr. Il Hajjaj arrivò ad assediare Mecca e colpì, rimase Abdullah ibn Zubayr nel Masjid al-Haram, assediato nel Masjid al-Haram, e Abdullah ibn Zubayr colpì il Masjid al-Haram con la catapulta e la colpì con il fuoco e fece dei gravi danni al Masjid al-Haram. E Abdullah ibn Zubayr, ovviamente la gente che era con lui, cominciarono a soffrire la fame e cominciarono piano piano a staccarsi. Dopo che al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi li chiamò: chi si ritira è salvo, non gli verrà fatto nessun male, finché rimase da solo. Di più di 10.000 uomini che erano con lui, rimase da solo nel Masjid al-Haram. E ogni volta che un gruppo cercavano di entrare da qualche porta del Masjid al-Haram, li combatteva da solo e li rimandava indietro, radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Qua ci sono delle bellissime storie riportate di discorsi che lui ha fatto con sua madre in questi giorni qui. Sua madre Asma ha vissuto a lungo. Sua madre Asma è una delle muhajirat, donne che hanno fatto l'hijra, che sono morte che hanno vissuto più a lungo, che sono morte più tardi. Infatti Asma aveva raggiunto quasi 100 anni ed era una donna cieca, anziana cieca, e lui è entrato da sua madre e disse: "Oh madre, la morte è un riposo,
lei scherzando con lui, guarda la madre che guida, che rinforza, dice: la stai sperando per me la morte? Wallahi che non la voglio finché non vedo due cose: o che muori tu prima e ti conto dai martiri da Allah Azza wa Jal, oppure che vinci e ne sono felice. E si misero a ridere, radiyallahu ta'ala. Venne da sua madre e disse: oh madre, stanno per entrare e non c'è più speranza. Disse, guarda le madri, subhanallah, disse: oh figlio mio, se tu hai fatto questo che hai fatto per te stesso, per la tua nafs, che cattivo uomo che sei, hai distrutto te stesso e hai distrutto quelli che sono con te. Ma se hai fatto questo e sai che sei nel haqq, allora non aver paura, rimani sulla tua strada. Lui disse: madre, ho paura che rovinino il mio corpo dopo avermi ucciso. Per umiliarlo, rovinano il suo corpo. Disse la madre: figliolo, l'agnello, dopo che viene sgozzato, non gli fa nessun male quando gli si toglie la lana, la pelle. Subhanallah. Abdullah ibn Zubayr, queste sue parole, le parole della sua madre, lo rinforzarono. Sua madre è stato un punto forte che l'ha spinto a combattere fino alla fine. E come vi ho detto, ogni volta che qualcuno cercava di entrare nel masjid, lui combatteva da solo e li rimandava indietro finché arrivò un sasso da una catapulta, e si dice che una parte del masjid è crollata e l'ha colpito in testa ed è caduto. Allora entrarono e fu ucciso, radiyallahu ta'ala anhu Allah. Quando fu ucciso, l'esercito, che era l'esercito arrivato da Sham, fece takbir per la sua morte. Allahu Akbar. Disse Abdullah ibn Umar, disse: wallahi che quelli che hanno fatto takbir il giorno della sua morte sono peggio di coloro che hanno fatto takbir il giorno in cui è nato. Diversi uomini, stesso takbir, giorno di nascita e giorno di morte, ma gli uomini non sono gli stessi. Subhanallah. Abdullah ibn Zubayr, quando lo prese il Hajjaj morto, si dice che l'ha crocifisso e ha mutilato il suo corpo, e si dice che abbia buttato il suo corpo nel cimitero degli ebrei. Venne il Hajjaj, venne dalla madre di Abdullah ibn Zubayr, da Asma, entrò da lei. Quando entrò, lei, anziana, cieca, disse: hai il coraggio di entrare da me dopo quello che hai fatto a mio figlio? Lui disse: tuo figlio era un disobbediente, era un peccatore e ha commesso errori e peccati nel haram di Allah Azza wa Jalla, il Masjid al-Haram, ed è stato punito per questo e l'ha ucciso. Disse, guarda la risposta, subhanallah: wallahi, l'hai ucciso che era un uomo che digiunava il giorno e pregava la notte e trattava bene i genitori e proteggeva l'Islam. Wallahi, hai solo rovinato la sua dunya, la sua vita terrena, e lui ha rovinato la tua akhirah. Subhanallah. E ho sentito il profeta sallallahu alaihi wasallam dire: uscirà da Thaqif un bugiardo e un murib. Il murib è quello che versa il sangue, e il bugiardo, al-Mukhtar ibn Ubayd al-Thaqafi, già uscito, e il murib sei tu, quello che versa il sangue, l'assassino sei tu. E ha informato il profeta sallallahu alaihi wasallam di te. Radiyallahu ta'ala an Abdullah ibn Zubayr, radiyallahu ta'ala anhu, un uomo come pochi, un uomo che ci insegna il coraggio, la forza, ci insegna quando alzare la testa e quando abbassarla per Allah subhanahu wa ta'ala. In chiusura, cari fratelli, questi sono solo spunti da cui dobbiamo imparare. Vedete, questi sono esempi che possiamo dare ai nostri figli. I popoli si creano dei personaggi per glorificare la loro storia, e noi non abbiamo bisogno di creare niente. Abbiamo i nostri personaggi, i nostri eroi, le nostre guide che l'Islam ci ha dato, ma dobbiamo trasmettere i loro insegnamenti e insegnare questo ai nostri figli, perché non è fantasia. Quello che diciamo non sono storie di fantasia, ma è verità che deve essere insegnata ai figli affinché questi uomini siano come guida. Abdullah ibn Zubayr era l'esempio dell'equilibrio nella persona.
dritto nella ibada, dritto nel coraggio, non aveva paura. E il profeta sallallahu alaihi wasallam disse: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. Il credente forte è migliore e più amato ad Allah Azza wa Jal del mu'min debole. E in entrambi c'è del khair. E qua con forza si intende tutto, sia la forza nell'ibada, sia nel comportamento, e anche la forza fisica, e anche il coraggio. Il mu'min forte è più amato ad Allah Azza wa Jal, è migliore del mu'min debole. Ed è un peccato vedere i musulmani oggi deboli. È veramente un peccato vedere questo. È un peccato vedere i giovani che sborsano montagne di soldi per la palestra, per farsi un fisico scolpito, però li trovi nella ibada che sono carenti. Alza, come nel famoso, alza decine di chili in palestra e non riesce a alzare le coperte dal letto quando deve pregare il Fajr, come si dice. Ed è davvero un peccato vedere la forza nostra fisica non messa al servizio di Allah Azza wa Jal, al servizio di questa umma, in aiuto ai bisognosi, nel trasmettere l'Islam. Quindi il muslim è forte in tutti i sensi, spiritualmente, fisicamente, in ogni cosa. Il muslim forte è più amato da Allah Azza wa Jal del muslim debole. E abbiamo un esempio in Abdullah ibn Zubayr radiyallahu ta'ala anhu ardah. Questo era il terzo dei Abadila, e chiediamo ad Allah subhanahu wa ta'ala di riunirci con questi grandi personaggi del Firdaus più alto del Jannah, insieme a tutti i compagni del profeta sallallahu alaihi wasallam e ai profeti e ai messaggeri. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Vi do 3 minuti per chi ha domande, inshallah, poi chiudiamo.